Eder. Mac. Pallister. Ciao caro Eder, eccomi, sono tornato di nuovo. Come vedi sono in sauna proprio come Sebastiano, solo che io rifletto su altro. Ebbene, come vi avevo anticipato, Sebastiano era già indagato da settimane, ma solo da poco si sono ottenuti elementi che hanno fatto decidere la sua iscrizione nel registro e poi la perquisizione. Con Eder siamo stati i primi a parlarne. C'è di più, perché la perquisizione è di quelle mirate e dettagliate nel fine, significa che cercavano in particolare i guanti di Sebastiano per fare un raffronto sulla dimensione della mano che calzava il guanto, la cui traccia trovarono su un sacco. Se avete capito bene, si parte dalla dimensione del guanto come la scarpa di Alberto Stasi, per fare un esempio. Poi si approva che alcune formazioni prolifere trovate su Lily non sono di tipo umano ma rispondono ad un tessuto tipico di un capo e si crede ad un maglione oppure una coperta. Così ci sta concentrando su quanto indossa Sebastiano e specie i guanti della mano per la dimensione. Ovviamente c'è molto altro e lo diciamo, ma sempre in sintesi, perché non voglio sostituirmi alla procura di Trieste. Credetemi, potrei dirvi tante cose ma volutamente non decido di farlo perché c'è un'indagine in corso. Ci sarebbero anche altri indagati, ma in particolare ci sarebbero video nuovi ottenuti che inquadrano Lily dopo Piazzale Gioberti. Inoltre sono stati presi dei coltelli a casa di Sebastiano per un motivo ben preciso, ovvero per avere la compatibilità di taglio su una cosa ben precisa. Si cerca di capire quale tipologia di coltello può tagliare lo spago trovato su Lily. È infatti noto che ogni coltello taglia a modo suo, tanto che sono state prese da casa di Sebastiano anche delle forbici. Ciò per capire se il cordino è stato tagliato a casa dalla matassa più grande lì presente nel cassetto inferiore di cucina. Non è l'unica novità importante, perché i filmati della GoPro sono stati analizzati tantissimo e ci sarebbero delle grosse novità in merito che diremo in seguito, non oggi però, molto decisive direi. Sì, dicevo, le novità sono veramente tante. Addirittura gli inquirenti hanno in mano riprese nuove e hanno estratto sequenze foto dettagliate su alcuni soggetti che entrano in scena dopo le ore 8:30, momento in cui il telefono di Sebastiano è spento per qualche minuto, sino alle 8:48 in zona Via Giulia. Vi ricordate il suo volto che diventa freddo ed impaurito a 4 grado quando si inquadra la sua auto parcheggiata? Lì la procura ha trovato la chiave. Noi per primi qui sul canale parliamo di una foto e di terzo soggetto, non possiamo dire altro, non compete a noi. Vi ricordate poi delle tracce di resina e propoli? Ebbene, avevo colto nel segno e si è identificato da dove proviene tutto e perché si trovano sui jeans di Lily e sui sacchi. Ebbene, tutto sta tornando agli inquirenti, stanno ricostruendo tutto in modo preciso e come vi dissi settimane fa, il killer non è Sebastiano ma viene da fuori Trieste. Andate a rivedere il video, se volete. Un augurio ad Eder dalla Laurea. Visto che il famoso Garibaldino ne ha parlato, allora vi aggiorno sul fatto che l'università ha stabilito per la laurea la data del 21 maggio. Il caso della morte di Liliana Resinovic, scomparsa da Trieste il 14 dicembre 2021 e ritrovata senza vita il 5 gennaio 2022, continua a tenere banco nella cronaca italiana. A oltre 3 anni dalla tragedia, una svolta significativa ha riacceso l'attenzione. Sebastiano Visintin, marito della donna, è stato ufficialmente iscritto nel registro degli indagati per omicidio volontario. La notizia, emersa nell'aprile 2025, ha suscitato reazioni contrastanti tra familiari, conoscenti e opinione pubblica, alimentando un dibattito che ruota attorno a un mistero ancora irrisolto. La formalizzazione dell'indagine su Sebastiano Visintin è arrivata dopo una perquisizione nella sua abitazione a Trieste, condotta lo scorso martedì e durata oltre 7 ore. A seguito di questa operazione, l'uomo ha ricevuto un avviso di garanzia che lo vede indagato per l'omicidio della moglie. La procura di Trieste sembra aver intrapreso una nuova direzione nelle indagini, affidate a un team rinnovato di investigatori. Tuttavia, i dettagli su quali elementi abbiano spinto a questa decisione rimangono riservati, lasciando spazio a speculazioni e interrogativi. La morte di Liliana Resinovic è avvolta nel mistero fin dal giorno della sua scomparsa. La donna, 63 anni, sparì senza lasciare tracce il 14 dicembre 2021. Il suo corpo fu ritrovato circa 3 settimane dopo, il 5 gennaio 2022. In una zona boschiva ai margini dell'ex ospedale psichiatrico provinciale di Trieste. Inizialmente, l'ipotesi del suicidio sembrava prevalere,
ma incongruenze emerse durante le indagini hanno portato gli inquirenti a considerare altre piste, tra cui quella dell'omicidio. La svolta attuale rappresenta un momento cruciale, ma solleva anche domande. Quali nuove prove sono state raccolte? E perché l'attenzione si è concentrata esclusivamente su Visintin? Paolo Bevilacqua, avvocato di Sebastiano Visintin, ha commentato l'iscrizione del suo assistito nel registro degli indagati con una dichiarazione che mescola cautela e fiducia. Allo stato ci troviamo di fronte ad un mutamento di ruolo del signor Visintin che viviamo come espressione di un atto dovuto, ha affermato. Sottolineando però che la tempistica della decisione, a oltre 3 anni dai fatti, risulta sorprendente. Lo scenario degli elementi di prova raccolti è da noi conosciuto e non sappiamo quale strada investigativa ulteriore voglia percorrere la procura, ha aggiunto Bevilacqua. L'avvocato si è detto fiducioso in un atteso approdo della verità, ribadendo l'estraneità di Visintin alle accuse. Ci chiediamo, perché proprio Sebastiano? Perché solo lui? Attendiamo di conoscere risposta alle nostre domande e di leggere le motivazioni di questa inaspettata virata di indagine. Diversa è la prospettiva offerta da Raffaele Barisani, medico legale e consulente di Visintin. Barisani ha ammesso che l'indagine su Visintin non era del tutto inaspettata, ce lo aspettavamo, lo avevamo previsto. Comunque meglio così, almeno ora si gioca a carte scoperte. Finalmente non abbiamo solo un'accusa mediatica, bensì elementi di accusa da parte di chi è autorizzato a farlo. Queste parole suggeriscono che il team di difesa fosse preparato a questa eventualità e che la formalizzazione dell'indagine possa rappresentare un'opportunità per affrontare apertamente le accuse. Il contesto della vicenda. Per comprendere la portata di questa svolta, è utile ripercorrere i fatti principali. Liliana Resinovic sparì dalla sua abitazione di Trieste il 14 dicembre 2021, senza apparenti avvisaglie. Il ritrovamento del suo corpo, 3 settimane dopo, non ha fatto che complicare il quadro. Le indagini hanno evidenziato elementi che hanno messo in discussione l'ipotesi iniziale del suicidio, come la posizione del corpo e alcune incongruenze temporali. Inoltre, la vita personale di Liliana ha aggiunto complessità al caso. La donna aveva una relazione extraconiugale con Claudio Sterpin, un amico di lunga data, un dettaglio che ha alimentato sospetti su possibili moventi legati a conflitti familiari o passionali. Le dichiarazioni di Visintin nei giorni successivi alla scomparsa della moglie hanno destato particolare attenzione. In particolare, il suo riferimento a un presunto alibi, espresso a sole 48 ore dalla sparizione di Liliana, è stato giudicato da molti come anomalo. Soprattutto considerando che all'epoca non si conosceva ancora l'esito tragico della vicenda. La notizia dell'indagine su Visintin ha generato reazioni significative tra coloro che conoscevano Liliana. Claudio Sterpin, amico intimo della donna e figura centrale nel caso, ha accolto la svolta con un misto di soddisfazione e frustrazione. Finalmente. Da 3 anni aspettavo questo momento. Bene, anche se è sempre troppo tardi perché questa cosa dovevano farla gli investigatori di allora e invece si sono dimostrati almeno negligenti. Altrimenti si sarebbero accorti di tutte le incongruenze, ha dichiarato. Sterpin ha ringraziato Sergio Resinovic, fratello di Liliana, e altri familiari che si sono opposti alla cremazione del corpo, un atto che, a suo avviso, ha permesso di mantenere aperto il caso. È grazie a loro se il caso non è stato archiviato. Sterpin è tornato anche sulle dichiarazioni di Visintin post scomparsa. È inammissibile che una persona a 48 ore dalla scomparsa della moglie, invece di essere disperata, si preoccupi di dire che ha un alibi. Ha poi aggiunto un dettaglio personale. La mattina della sparizione, Liliana avrebbe dovuto raggiungerlo, ma non si presentò né lo avvisò, un comportamento insolito per lei. Se mi indagano, ben venga, ha concluso Sterpin, mostrando disponibilità a eventuali accertamenti sulla sua posizione. Sergio Resinovic, fratello di Liliana, ha reagito con maggiore riservo. Non sapevo niente, non sapevo che fosse stato indagato e non posso dire che sono contento, ha dichiarato. Tuttavia, ha espresso soddisfazione per il lavoro del nuovo team investigativo.
Sono contento del fatto che finalmente c'è questo nuovo team di investigatori che sta facendo il suo lavoro. Sergio ha concluso con un auspicio: spero che vadano avanti, che facciano il loro lavoro. Il caso Liliana Resinovic rimane uno dei più complessi della recente cronaca italiana. A oltre 3 anni dalla sua morte, le domande senza risposta sono ancora molte. Cosa è successo realmente quel 14 dicembre 2021? Quali elementi hanno spinto la procura a formalizzare l'accusa contro Visindin? E quali nuove prove potrebbero essere emerse durante la perquisizione nella sua abitazione? La creazione di un nuovo team investigativo sembra indicare un rinnovato impegno da parte delle autorità, ma il riservo mantenuto dalla procura lascia il caso avvolto in un alone di incertezza. Le reazioni di Sterpen, che vede nella svolta un passo verso la giustizia, e di Sergio Resinovic, che mantiene un atteggiamento più cauto, riflettono le diverse sensibilità di chi è stato toccato dalla tragedia. Al 12 aprile 2025, non sono emerse ulteriori informazioni ufficiali riguardo agli esiti della perquisizione o alle motivazioni specifiche dell'indagine su Visindin. La procura di Trieste continua a lavorare in silenzio, come è prassi in questa fase delicata. Tuttavia, il caso sembra essere entrato in una nuova stagione, con la possibilità che nei prossimi mesi emergano dettagli decisivi per chiarire la dinamica della morte di Liliana. Il dibattito pubblico, alimentato dalle dichiarazioni dei protagonisti e dalle incongruenze emerse negli anni, non accenna a spegnersi. Da un lato, c'è chi spera che l'indagine su Visindin porti alla verità, dall'altro, chi ritiene che il mistero sia ancora lontano dall'essere risolto. Quel che è certo è che il caso Liliana Resinovic continua a interrogare e a emozionare, in attesa di risposte definitive. Davide Barzan, un nome che negli ultimi anni è rimbalzato tra cronaca giudiziaria, media e vicende personali, si trova nuovamente sotto i riflettori. Classe 1987, di origini venete ma cresciuto a Cosenza, Barzan è una figura che divide. Da un lato, si presenta come un consulente e criminalista di successo, dall'altro, il suo nome è spesso associato a controversie, accuse di truffa e comportamenti discutibili. Recentemente, un servizio della trasmissione Lien ha riportato l'attenzione su di lui, mettendo in discussione la sua condotta professionale nel contesto dell'inchiesta sull'omicidio di Pierina Paganelli. Parallelamente, il suo passato a Cosenza, segnato da episodi di presunte frodi e ambizioni mai concretizzate, continua a gettare ombre sulla sua figura. Davide Barzan, 38 anni, è nato a Cosenza, dove ha vissuto gran parte della sua vita insieme al padre Franco, ex dipendente della Cassa di Risparmio. Fin da giovane, Barzan ha mostrato un carattere intraprendente, spesso al confine con l'eccesso. La sua passione per il Cosenza Calcio, condivisa con il padre, lo ha portato a tentare di entrare nel mondo del calcio locale, un sogno che, però, non si è mai concretizzato. Parallelamente, la sua carriera si è sviluppata in ambiti diversi, fino a portarlo a ricoprire il ruolo di consulente, spesso al fianco della sorella Nunzia Barzan, avvocato. In casi di cronaca di grande risonanza, negli ultimi anni, Barzan è diventato un volto noto grazie al suo coinvolgimento nell'inchiesta sull'omicidio di Pierina Paganelli, una donna assassinata a Rimini. Per cui è consulente di Manuela Bianchi, nuora della vittima, e del fratello Loris. Tuttavia, la sua notorietà non è priva di ombre. Accuse di esercizio abusivo della professione forense, presunte truffe e comportamenti discutibili lo hanno reso una figura controversa, spesso al centro di critiche e inchieste giornalistiche. Il 9 aprile 2025, la trasmissione Lien ha dedicato un lungo servizio a Davide Barzan, firmato dall'inviato Gaston Sama, che ha riportato alla ribalta le accuse mosse contro di lui da Valeria Bartolucci, moglie di Luis da Silva, principale indagato per l'omicidio di Pierina Paganelli e attualmente in carcere. Secondo quanto riportato, Bartolucci e da Silva erano stati inizialmente assistiti dallo studio legale Barzan, ma si erano poi allontanati, denunciando il consulente per esercizio abusivo della professione forense. Bartolucci ha dichiarato che Barzan si sarebbe presentato a lei e al marito come avvocato, salvo poi specificare di essere un consulente.
ci aveva chiesto di memorizzarlo sul telefono come avvocato Barzan così che la procura non potesse spiare le nostre conversazioni, ha affermato Bartolucci durante l'intervista. Il servizio ha approfondito anche un episodio avvenuto nell'ottobre 2023. Un incontro al parco a Rimini, davanti a giornalisti e fotografi, che ha visto coinvolti Manuela Bianchi, Valeria Bartolucci, Luis da Silva, Loris, Davide Barzan e l'investigatore privato Ezio Denti. Secondo Bartolucci, Barzan avrebbe suggerito strategie difensive a lei e al marito, pur non essendo un avvocato, e avrebbe insistito affinché da Silva rilasciasse interviste ai media. Nonostante le richieste della coppia di mantenere un profilo basso, Chiara Rinaldi, attuale legale di Bartolucci, ha rincarato la dose, sostenendo che Barzan avrebbe rappresentato una vera e propria assistenza tecnica, interfacciandosi con la stampa e definendo strategie difensive, un ruolo che, secondo l'accusa, non gli competerebbe. Intercettato da Gaston Sama in un centro commerciale, Barzan ha respinto le accuse, negando di essersi mai qualificato come avvocato e difendendo la sua preparazione e il suo operato. Tuttavia, il servizio si è concluso con una nota polemica. Le Iene hanno ricevuto una diffida dalla messa in onda delle immagini, definite registrazioni arbitraria e illecita dal team di Barzan, che ha minacciato azioni legali. Inoltre, è stato annunciato un secondo episodio sull'argomento, in cui un'altra persona sarebbe pronta a confermare le accuse contro Barzan, sostenendo che anche a lui si sarebbe presentato come avvocato. Le recenti polemiche non sono le prime a coinvolgere Davide Barzan. A Cosenza, dove è cresciuto, il suo nome è noto da anni per una serie di episodi che hanno alimentato voci e sospetti. Uno dei momenti più significativi della sua carriera risale dal 2011 al 2012, quando Barzan tentò di rilevare il Cosenza Calcio, la squadra del cuore sua e del padre. All'epoca, il club era gestito da Eugenio Guarascio, e Barzan si propose come potenziale acquirente, millantando una disponibilità economica che, secondo molti, non aveva. La trattativa non andò mai in porto, e Barzan non ottenne il sostegno della tifoseria, delusa dai primi mesi di gestione Guarascio ma scettica sulle reali capacità finanziarie del giovane. In quel periodo, a Cosenza circolavano voci insistenti su una presunta vincita al Superenalotto di 47 milioni di euro, una storia che Barzan non smentiva, contribuendo a creare un'aura di mistero attorno alla sua figura. Tuttavia, queste voci non hanno mai trovato conferma, e molti hanno interpretato il suo atteggiamento come un tentativo di alimentare un'immagine di successo e ricchezza. Nel 2012, Barzan fu coinvolto in un episodio controverso. Denunciò 4 persone per estorsione, accusandole di aver cercato di approfittare della sua presunta ricchezza in una vicenda legata a un albergo a Baronessi, in provincia di Salerno. Secondo quanto è emerso, Barzan avrebbe usato la storia dei 47 milioni per attirare l'attenzione, ma le accuse si rivelarono infondate, e i 4 denunciati furono scagionati. Questo episodio contribuì a consolidare l'immagine di Barzan come una figura ambigua, capace di attirare l'attenzione ma anche di generare sospetti. Un altro capitolo significativo riguarda un'indagine per truffa avviata dalla procura di Cosenza. Nel 2019, Barzan si presentò alla filiale della banca di credito cooperativo di Rende, versando un assegno da quasi 2 milioni di euro e sostenendo di avere altri 19 milioni su un altro conto. Il direttore della banca, fidandosi delle sue dichiarazioni, gli fornì un libretto di assegni, un bancomat e carte di credito. Tuttavia, secondo l'accusa, l'assegno presentava una firma illeggibile falsa ed era privo di fondi. La vicenda portò a un processo, iniziato a febbraio 2025, in cui Barzan è imputato per truffa, oltre che per il risarcimento del danno patrimoniale e non patrimoniale in favore della parte civile, la BCC, e per le spese processuali. Un ulteriore episodio che ha segnato il percorso di Barzan è riportato in una sentenza della Corte di Appello di Catanzaro, datata 13 aprile 2021. In questo caso, Barzan era stato inizialmente condannato in primo grado dal Tribunale di Cosenza, il 4 luglio 2019, per truffa ai danni della banca BCC Mediocrati.
La sentenza di primo grado lo aveva ritenuto responsabile di aver indotto in errore la banca, presentando un assegno privo di fondi e ottenendo così strumenti finanziari, libretto di assegni, bancomat e carte di credito. La condanna prevedeva una pena pecuniaria e il risarcimento del danno in favore della parte civile. Tuttavia, in appello, la Corte di Catanzaro ha dichiarato l'improcedibilità dell'azione penale per remissione della querela da parte della BCC Mediocrati. A seguito di un accordo risarcitorio tra le parti, la sentenza ha comunque confermato la responsabilità di Barzan per il reato di truffa, condannandolo al pagamento delle spese processuali e di una somma di 3.500 euro in favore della parte civile, oltre a 2.000 euro a titolo di sanzione pecuniaria. La Corte ha sottolineato che i motivi di appello presentati da Barzan erano inammissibili per genericità e che le sue azioni avevano causato un danno patrimoniale e non patrimoniale alla banca. Nel corso degli anni, Barzan è stato al centro di altre vicende che hanno alimentato il dibattito pubblico. Nel 2011, la sua auto fu incendiata a Cosenza, un episodio mai chiarito ma che contribuì ad accrescere la sua notorietà in città. Inoltre, Barzan tentò la carriera politica, candidandosi nel 2011 con la destra a sostegno di Mario Occhiuto, allora candidato sindaco di Cosenza. La sua corsa al consiglio comunale non ebbe successo, ma il suo nome continuò a circolare in città, spesso associato a progetti ambiziosi e mai realizzati. Un altro episodio significativo riguarda il suo presunto coinvolgimento in un progetto per il recupero del Palazzo Salvi, pignorato da una banca e al centro di un'operazione voluta dal sindaco Occhiuto. Secondo quanto riportato da alcune fonti, Barzan si sarebbe proposto come finanziatore, subordinando il suo intervento alla possibilità di rilevare il Cosenza Calcio. Anche in questo caso, la trattativa non si concretizzò, e Barzan sparì temporaneamente dai radar, per poi riemergere con il caso Paganelli. Davide Barzan è una figura che polarizza l'opinione pubblica. Da un lato, si presenta come un consulente esperto, capace di attirare l'attenzione mediatica e di inserirsi in casi di cronaca di grande risonanza. Dall'altro, il suo passato e le accuse che lo riguardano, dall'esercizio abusivo della professione forense alla truffa, lo dipingono come un personaggio ambiguo, spesso al confine tra legalità e illegalità. Le sue ambizioni, come quella di rilevare il Cosenza Calcio, si sono scontrate con una realtà fatta di promesse non mantenute e assegni scoperti, alimentando sospetti e critiche. Il servizio delle Iene ha riportato l'attenzione su di lui, ma le domande restano molte. Qual è il confine tra la sua attività di consulente e quella di un avvocato? E quali saranno gli sviluppi delle indagini in corso? Quel che è certo è che Davide Barzan, con il suo mix di ambizione e controversie, continua a far parlare di sé, nel bene e nel male. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.